Io mi occuperò di far capire ai cittadini campani che questa elezione è una truffa, cioè stanno per votare una persona, De Luca, che non potrà mai fare il governatore. È come far giocare una squadra di calcio con una squalificata, far vendere i biglietti e i biglietti se li intasca a chi? Cioè sono soldi dei cittadini, che vergogna. Il centrodestra mette in campo l'artiglieria pesante per la campagna elettorale di Stefano Caldoro. A sostegno del candidato alla presidenza della regione Campania, infatti, non c'è solo Alessandra Mussolini, che attacca duramente la campagna elettorale di De Luca, ma anche il ministro degli interni Angelino Alfano e Mara Carfagna. Il primo punto è quello di continuare a dar fiducia a Stefano Caldoro in una regione, come spiega l'onorevole Mara Carfagna, che ha cambiato volto da quando lui è al comando. La campagna è cambiata e ha voltato pagina dopo il centrosinistra e dopo Bassolino, grazie alle capacità amministrative, alla sensibilità politica di Stefano Caldoro. Noi non vogliamo tornare indietro, non vogliamo tornare indietro agli anni bui dei debiti, dei deficit sanitari, della spazzatura che colmava le nostre strade, le strade di Napoli e della Campania. Noi vogliamo guardare avanti e per guardare avanti dobbiamo sostenere Stefano Caldoro. Attacchi non solo al centro-sinistra ma anche alla Lega. Il ministro degli interni Angelino Alfano, intervenuto ieri alla convention del nuovo centrodestra in sostegno del candidato alla presidenza della Campania, non risparmia critiche infatti al numero uno padano, Matteo Salvini, sulla querela migranti, sostenendo fortemente Caldoro, la vera faccia del centrodestra, secondo il ministro degli interni. Ascoltiamolo. Vogliamo che il successo di Stefano Caldoro sia la prova fisica, politica, elettorale che un centrodestra senza la Lega può essere un centrodestra fortissimo. Questa ovviamente è una posizione che troverà una conferma nel voto. Noi siamo convinti proprio di questo, che troverà la conferma nel voto, perché è possibile fare un centrodestra molto forte senza l'estremismo di destra.